Hare Ram
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bole bole, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vishwanath. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Krishna. Veniamo dal tempio di Bergamo. È molto semplice, questo è un mantra, si canta, se lo cantate vi mette di buon umore, vi mette la felicità. Non si sente però. Si sente? Ok. Per qualsiasi cosa basta cantare questo mantra, vi libera dall'ansia, dallo stress, vi porta pace interiore. Provare per credere, è gratis, trovate delle melodie su YouTube e noi siamo i monaci Hare Krishna del Tempio di Bergamo. Basta che visitate il nostro sito www.radharaman.it. Jai Haribol, Hare Krishna. Buon appetito! Sono a casa. Canti tu? Ok. Solito canto parate. Ok. Hare Krishna! Hare Krishna. Sì, sono